applausi usiamo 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 a destra a sinistra davanti del trio tesora tesori non potrò niente da facciare non ho una fame oh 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 ma la mia cosa c'è una fame tanto grande che mi mancheria tanta polenta da scompar un reggimento mi mancheria anche un elefante c'è una macchina c'è una macchina aperto e dentro mi mettevo una vacca con i corni e tutto c'è una macchina però aperto anche e dentro uno sforseo con l'acqua girate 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 sacca però aperto anche no eh poi dentro una faraona un una gallina dentro una quadra piccola una patata una carota Un po' di sale, pepe, scello tutto e metto sul fuoco, là! ... S***** E' un po' di là. E' un po' di là! E' un po' di là! Cerita di bere... ah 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 Sì. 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 È bella, è? è grassa anche i capelli di grassi ma come hoci grassi che va oh, ahia oh, ahia da, oh ahia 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 aspetta con un'idea passo in giro e la ciappa di Drio e ancora qua e mi guarda passo due volte in giro e la ciappa di Drio e da tre volteiere amico упra basta adesso uno due rita sa là potete far silenzio che se non la scappa per piacere che ho un quarto d'ora che sto cercando di prenderla anche là in fondo silenzio per piacere silenzio no fare foto che mi scappa e clic clic oh guarda mia va bene cambio tattica va bene facciamo un'altra tattica ciao come te c'avi? come? come te c'avi? come? bosca? originale io arlequin posso avvicinarvi? si come bella come gentile come bella io sapevo che boschetto mio era bella ma non bella come te non l'avrei mai detto ma come bella che sei chiedi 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 che Eva? che cosa mi sono andato ma bella ti sei buona se sei capace adesso oh guarda qua che va via che va via E' un po' di più! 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 Ma che bello! E' un po' di più! Come vede la bosca? Ma come vede male la bosca? Vede strana! Oh! Pupu! Ah! E' un po' di più Acqua weiter dal tutto, oh! un po' di più! E' un po' di più! E' un po' di più! che maniata